Il lago di Guarese è stato il nostro primo amore, il primo ancora della ragazza. Quando nascono gli incubatori è il primo segno che il lago non dà più quello che deve dare. Il lago per me è la seconda mamma, il lago mi ha dato tutto a me. La natura non le devi insegnare niente, la devi rispettare appunto.